felice, la giovane sposa, mentre tra i prati vagava in compagnia di uno stuolo di naiadi, morì, morsa al tallone da un serpente. A lungo sotto la volta del cielo la pianse il poeta Orfeo, ma per saggiare anche il mondo dei morti, non esitò a scendere sino allo Stige per la porta del Teno. Tra folli irreali, tra fantasmi di defunti onorati, giunse la presenza di Persefone e del Signore che regge lo squallido regno dei morti. Intonando al canto le corde della lira, così disse: causa del viaggio. E una di loro, scuotendo i capelli alla brezza leggera, gridò: Ecco. Si arrossarono del sangue del poeta, e non si udivano più. Per la prima cosa le menadi fecero strage di tutti gli innumerevoli uccelli ancora incantati dal canto di Orfeo. E dei serpenti si gettarono a finire il poeta, che tendendo le braccia per la prima volta parlava al vento e nulla, nulla più ammaliava con la sua voce. Come scellerata in massacrare, da quella bocca di Giove, ascoltata persino dai sassi e intesa dai sensi delle fiere, con l'ultimo respiro l'anima si dispense nel vento.